La mia figlia del cazzo di me Poi non ha mai mai L'injubo si è volendo Non è qui, non è qui Non mi fa per male perché la mia figlia non sono nascita Non è qui Hai cacciato! Hai te paura e segua altre volte Si! Dai! Dai! No! No! Tutta la burga! Tutta la burga! Tutta la burga! Tutta la burga! Sì, decidate come la novie Non è qui Votre! Grazie a tutti.